all'epoca avevo un nome d'arte un nome d'arte dato da un altro ragazzo lui mi vedeva un po strano quindi mi dette il nome crazy horse vedeva un folle a me mi vedeva ma anche un secondo nome era derivato dal mio cognome in qualche modo era napolaster of disaster of disaster è stato eliminato è rimasto napolaster